5, 4, 3, 2. Ma non dovevi dormire dalla mamma stasera? Mercoledì. È mercoledì. Ah, e voi che cazzo ci fate qua? Hai scelto tu di vivere metà del tempo con me, eh? Avevo 10 anni, papà. Lascialo fare. Ti stai troppo sul collo. Devi capire che la gente cambia, cresce. Devi imparare a farti i cazzi tuoi. Buongiorno, Selva. Complimenti. Sei diventato ancora più famoso, eh? Giorgio Selva, se vieni al bar 10 volte al giorno perché ti piaccio, tu me lo devi dire, perché sennò sembra che te la tiri. Io? Tito ha perso il treno. Guarda che vengo domani. Io forse ti chiedo troppo poco. Rispettare un orario, pulire il cesso, raccogliere le mutande. Parla tuo avvocato, non l'amico, ti do un consiglio legale. Scopa. Divertiti, sbronzati. Gira pagina. Ma chi è? Sarà mio figlio. Doveva dormire da sua madre, avrà cambiato idea. So solo che da qualche tempo mi tiene fuori dalla sua vita. Sta appiccicato sul collo. Cioè, qualsiasi cosa che faccio mi dice come farla mia. Non chiude mai i cassetti. Ecco. From the bottomless pit, but my hand was made strong. Ho visto un futuro quasi medievale. I giovani in minoranza, umiliati, vengono cacciati ai margini della società da questa orda di vecchi assettati di potere, di privilegi. E allora i giovani si organizzano con un esercito di liberazione. Redemption songs. Redemption songs. No, dammi con me stanotte, ti prego. Sì, però ultima volta, papà, sei grande. Songs of freedom.